Wine Soundtrack Educational Impara con noi a muoverti tra i termini più diffusi e utili nel mondo del vino Ascolta il termine di oggi Duro Vino che porge sensazioni olfattive e gustative eccessivamente acide Di frutta non matura Oppure eccessivamente amare Difetto grave di equilibrio Sinonimo di aspro, secco e crudo Hai trovato utile il termine di oggi? Segui Wine Soundtrack su Facebook Instagram e Twitter Oppure visite il nostro sito